In Albania, sulle piste dei contrabbandieri, dove i trafficanti di esseri umani potrebbero indirizzare i profughi dal Medio Oriente. La condanna del leader serbo-bosniaco Karadzic costringe, malgrado tutto, ad una riflessione sui massacri della guerra. La procuratrice Laura Codruta Covesi, la donna più amata e temuta di Romania, protagonista delle mani pulite del paese balcanico. Il Montenegro sta favorendo importanti investimenti internazionali per il rilancio turistico della piccola Repubblica Adriatica. Shock, questo è il titolo del cortometraggio, primo successo della nuova cinematografia del Kosovo. I poliziotti scrutano l'orizzonte, ponti traballanti, acque impetuose e montagne apparentemente inaccessibili, e da quella parte che potrebbero arrivare i migranti lungo le vie un tempo battute dai contrabbandieri. Gli albanesi la chiamano Green Border, frontiera verde, 300 chilometri che separano la Grecia dall'Albania. In barba alle cancellerie europee, se i trafficanti di esseri umani dovessero proporre ai rifugiati bloccati in Grecia una soluzione alternativa, è questa strada che dovrebbero imboccare. La rotta albanese comincia qui, possibile porta d'ingresso in Europa con passaggio obbligato via mare attraverso il canale d'Otranto. Siamo sul fiume Sandrapor che segna esattamente il confine tra Albania e Grecia. Anche il fiume è diviso a metà greco e metà albanese. La prima cittadina greca la vedete alle mie spalle, è Molliv. I profughi di Idomeni sono troppo lontani, il campo più vicino è Konitsa, dove le autorità elleniche hanno sistemato 162 persone, 8 chilometri di cammino e si arriva in Albania. La prima stazione di polizia è Treura, 3 ponti, 26 agenti in servizio e la solita routine senza frenesie, una cinquantina di passaggi al giorno. Ad accoglierci è il comandante Arben Yace, l'ultima volta che ha fermato dei clandestini risale a più di un anno fa. Erano 8 siriani, erano senza documenti. Loro sono stati trasferiti a Tirana. Un albanese di permit che voleva farli entrare illegalmente è stato arrestato. Questo giovane è ricercato con l'accusa di omicidio, potrebbe scappare oltre confine. Da qualche giorno però l'allerta è soprattutto sulle informazioni in uscita. Chi attraversa la frontiera viene bloccato in questa stanza e rilasciato solo dopo il via libera di Tirana. Dalla capitale è arrivato il nuovo equipaggiamento per gli agenti, con tanto di visore notturno, e poi da queste parti si sono affacciati gli italiani, gli unici italiani a spingersi fino a Treura prima di noi. Ieri, verso le 11 di mattina, alla nostra dogana, si sono presentati 4 poliziotti italiani. Hanno chiesto informazioni su qual è il posto più vicino da dove potrebbero passare i migranti. L'arrivo degli italiani fa parte dell'accordo antiterrorismo e contro la tratta di esseri umani che i ministri dell'interno albanese e italiano stanno negoziando. Noi ci siamo messi d'accordo per affrontare insieme la crisi umanitaria degli migranti, tenendo conto però che dobbiamo fare tutto il possibile per evitare che usando il flusso degli migranti vengano a rischio i nostri paesi dai terroristi. Tahiri è già stato a Roma, il ministro Alfano sarà a Tirana nei prossimi giorni. L'accordo prevede uno scambio di informazioni e l'invio di mezzi logistici italiani per un più efficace controllo del confine albanese. Dopo il patto Europa-Turchia, il rischio che la chiusura della rotta balcanica possa portare alla riapertura dei flussi adriatici almeno sulla carta è scongiurato. Ma Tirana comunque si sta già preparando, ha individuato i possibili centri di accoglienza, alcune ex caserme nel sud del paese. La gestione dell'affaire migranti per l'Albania è un test importante in vista dell'agognato ingresso nell'Unione Europea. Alcuni paesi balcanici, penso in questo momento alla Serbia in particolare, hanno proprio preso, direi, come una prova di maturità questa crisi, e l'Albania non vuole essere da meno, e questo credo il senso anche delle affermazioni del primo ministro sul fatto che qui non si chiuderanno le barriere col filo spinato. The accused stood trial for 11 counts. 2 counts of genocide. C'è chi dice che lui fosse convinto solo di fare il bene del proprio popolo, fosse convinto di riscattare le sofferenze di secoli. Dicono che fosse convinto che il resto del mondo, soprattutto l'Europa, alla fine avrebbe capito e approvato. I 40 anni di condanna decisi dal Tribunale internazionale dell'Aia forse gli hanno fatto capire che sbagliava su tutto.
Ci sono voluti 20 anni con dentro una lunga latitanza vicino a casa e un lungo processo in Olanda per arrivare a dichiarare ufficialmente che il 70enne Radovan Karadzic, leader dei serbi di Bosnia negli anni 90, ha commesso crimini contro l'umanità. La sentenza parla di Srebrenica, di quegli 8.732 esseri umani maschi che in 5 giorni vennero massacrati con pallottole e fuoco e poi seppelliti nel tentativo di farli sparire. I giudici hanno deciso che Karadzic tentò intenzionalmente e con la forza di trasferire la popolazione musulmana di Srebrenica. L'ex presidente della Repubblica Serba di Bosnia sapeva quello che stava accadendo, seguiva le mosse del suo braccio armato, il generale Mladic, e le approvava. 10 i capi di imputazione di cui è stato ritenuto colpevole, fra cui l'essere criminalmente responsabile dell'assedio di Sarajevo, giusto per chi non ricorda. 43 mesi di accerchiamento con 329 granate d'artiglieria sparate ogni giorno, 11.541 civili uccisi, fra cui 1.601 bambini. La sentenza ha un'importanza che va al di là di quello che si può percepire immediatamente. Va pensata infatti per le conseguenze. Innanzitutto è la prima sentenza per genocidio emessa in Europa dalla fine della Seconda Guerra Mondiale. Insomma, è dai tempi di Norimberga, dal processo ai capi del nazismo, che in Europa un europeo non veniva condannato. Ma è sul piano politico, della politica internazionale, che questa decisione peserà. La parola genocidio, sino ad oggi, dai serbi di Serbia e da quelli di Bosnia, era stata bandita, vietata, appoggiata in questa voglia negazionista dalla Russia. Srebrenica, per loro, era stata la risposta alle violenze degli altri, punto. Ora il Tribunale internazionale autorizza a riscrivere in modo netto la storia dicendo che no, è stato proprio un genocidio che la Serba e i serbi di Bosnia non hanno mai ammesso. Oggi però la Serbia è uno dei paesi in attesa di entrare nell'Unione Europea. La domanda di adesione è del dicembre 2009, le trattative vanno avanti. Davvero l'Unione Europea potrà ammettere un paese che non ha fatto i conti con la propria storia? Nella stessa situazione la Bosnia-Erzegovina, che la domanda ha presentato il 15 febbraio di quest'anno. La Repubblica dei Serbi di Bosnia è parte integrante dello Stato, riceve aiuti dall'Unione. Sarà ancora così dopo questa sentenza? Parte della classe dirigente del paese è stata coinvolta in quei crimini e non ha mai avuto momenti di pentimento. Ci sono i criteri per ammettere la Bosnia-Erzegovina nell'Unione? Sono domande fondamentali per la geopolitica dei Balcani. Alleanze, mercati e intese nei prossimi mesi verranno cucite attorno a questa sentenza che chiede alla diplomazia europea di prendere una posizione netta e coerente. Sino ad oggi nessuno aveva avuto interesse a farlo. Il Tribunale Penale Internazionale dell'Aia ha assolto in primo grado l'ultranazionalista serbo Vojislav Šešelj, dichiarandolo non colpevole per nessuno dei 9 capi di imputazione. Šešelj era accusato di crimini di guerra e crimini contro l'umanità commessi ai danni delle popolazioni croata e musulmana dal 1991 al 1993 durante i conflitti nella ex Jugoslavia. Negli anni 80 le autorità comuniste jugoslave incarcerarono Šešelj accusandolo di fomentare l'odio interetnico. L'ultranazionalista serbo all'epoca fu difeso da Amnesty International. Šešelj nel 1991 ha fondato unità di volontari cetnici che hanno commesso crimini contro i civili a Vukovar e nella Bosnia orientale. No, non ho paura. Rispetto la legge e cerco di individuare i casi di corruzione nel rispetto della legge. Non ho paura di niente e di nessuno. A suon di campanacci e di cori la piazza fa sentire il suo sostegno all'unica istituzione pubblica rumena in grado di raccogliere il 60% di gradimento in un sondaggio di un paio di mesi fa. Il Parlamento della Repubblica arriva solo all'11%. La DNA, Direzione Nazionale Anticorruzione, invece scalda i cuori e infiamma i cortei. Questo risveglio della piazza, secondo lei, è un fatto positivo? Mi sembra un fatto positivo che la gente si svegli e non si tratta solo di un appoggio astratto. Le denunce di casi di corruzione sono aumentate del 75% fra il 2013 e il 2014 e del 40% l'anno dopo.
Praticamente tutte le nostre inchieste nascono da denunce di cittadini e imprese. Questo aumenta la nostra motivazione ad agire. Persoanelor care au depus denunțuri pentru fapte de corupție. E persino con qualche emozione che ci aggiriamo per i corridoi enormi della DNA. È qui che si fa la storia rumena degli ultimi anni, un po' come accadeva negli uffici della Procura di Milano ai tempi di Mani Pulite. Este un model preluat de la Il modello italiano di Mani Pulite è quello del lavoro collegiale e stiamo cercando di applicarlo. In Romania non sono mai esistiti pool investigativi. Appassionata di basket, ex giocatrice nazionale juniores a 16 anni, Laura Codruța Kövesi a 43 anni è la donna più amata, più odiata e più temuta di Romania. A capo della DNA dal 2013, prima donna giudice inquirente nella storia del suo paese, è considerata dal sito internet politico.eu fra le 28 personalità più influenti d'Europa. Decisa ma non arrogante, gentile ma con la capacità di mantenere le distanze, mostra il coraggio delle sue opinioni e delle sue azioni. Ci accusano di usare intercettazioni e microspie come la Securitate ai tempi di Ceausescu, dice, ma questi sono strumenti che le polizie investigative usano in tutto il mondo. La verità è che fino al 2005 la magistratura rumena non è mai stata indipendente e questo ha fatto crescere la corruzione in modo inarrestabile. Da gennaio a settembre dello scorso anno la DNA ha indagato 14 parlamentari, 4 ministri, 10 sindaci, 11 magistrati e soprattutto costretto alle dimissioni l'ex premier Victor Ponta, che ha reagito accusando la Codruța Kövesi di essere priva di alcun tipo di professionalità. La legge è egală pentru toți. Ora non esistono più intoccabili. La legge è uguale per tutti. E voglio sottolineare che più del 90% delle nostre inchieste arriva a condanna. Nella sempre citata e spesso contestata classifica sulla percezione globale della corruzione redatta da Transparency International, la Romania è intorno al 70° posto, più o meno come Italia e Grecia. Ma la sensazione è che la situazione nel paese balcanico sia ben peggiore che da noi. Non credo che il problema sia la mancanza di leggi. È una questione di mentalità e spero che, anche grazie al lavoro del mio ufficio, l'atteggiamento della gente stia cambiando. Almeno ora si indigna e denuncia. In questo clima non sorprende che nei cortei di protesta seguiti all'incendio della discoteca Collective, e anche in quella vicenda la corruzione c'entra e come, spuntino i cartelli da brividi delle famiglie delle vittime. Ben fatto Codruța, falli piangere come stiamo piangendo noi. Che la costa montenegrina fosse un gioiello l'aveva intuito già il maresciallo Tito, che aveva trasformato l'incantevole villaggio di pescatori, costruito sul promontorio di Sveti Stefan, nel primo villaggio turistico del realismo sociale, con prezzi da ricchi capitalisti per turisti occidentali. Da allora Sveti Stefan rimane una destinazione di altissimo prestigio, ma l'intera costa dagli anni 2000 ha visto spuntare alberghi da 4 e 5 stelle come funghi dopo la pioggia, colate di cemento che hanno inglobato le vecchie roccaforti della Serenissima, snaturandone il fascino? Forse, ma i turisti nel 2015 in Montenegro sono stati 1.750.000, cioè 3 volte gli abitanti montenegrini. Nel 2015 abbiamo avuto il 15% in più di turisti rispetto al 2014 e dal 2006, anno dell'indipendenza, abbiamo avuto l'80% in più di turisti. Uno dei nostri limiti è che siamo percepiti come destinazione di mare, apprezzati per le spiagge e il sole. Con diverse campagne promozionali stiamo riuscendo a offrire con successo anche le vacanze attive in montagna, il lago di Scutari, i parchi nazionali che coprono il 13% del paese, il più profondo canyon d'Europa nel Durmitor. Destinazioni raggiungibili in un raggio di 200 chilometri. La costa montenegrina è sicuramente una destinazione amata dai russi.
Fino a 2 anni fa rappresentavano il 30% dei nostri ospiti. Da 2 anni a questa parte la percentuale è un po' scesa, perché stanno aumentando le presenze dalla Germania, dall'Inghilterra, dagli Stati Uniti e anche dall'Oriente. Gli italiani però non sono moltissimi, 38.000 nel 2015. Se non sono moltissimi, sono sicuramente molto apprezzati dai tour operator perché disciplinati e sanno apprezzare quanto viene loro offerto. Mi volimo da radimo. Con gli ospiti italiani c'è sempre la sensazione di un'intesa. La mentalità è simile alla nostra, quindi non è difficile soddisfare le loro esigenze. Generalmente chiedono alberghi da 3 o 4 stelle, ma per loro è importante vedere ogni giorno una cosa nuova. Vogliono andare a Cattaro, vedere dove è nata la regina Elena, visitare Cetinje o fare rafting in montagna. Desideri che si possono soddisfare facilmente, viste le distanze brevi tra i vari punti di interesse. D'obbligo per gli ospiti italiani organizzare degli eventi in cui possono degustare i nostri piatti di terra e di mare. Si rivelano sempre dei buongustai e questo appaga il nostro impegno e quello dei produttori e ristoratori. Imre Kertész, premio Nobel per la letteratura nel 2002, è morto nella sua casa di Budapest. Nato nel 1929, ebreo, deportato nel 1944, prima ad Auschwitz, poi a Buchenwald, Kertész ha raccontato questa sua tremenda esperienza nel suo romanzo più famoso, Essere senza destino. Il libro, che nel 1975, al momento della pubblicazione, fu accolto nella più totale indifferenza, con gli anni è diventato un'opera fondamentale della letteratura magiara. Kertész è stato il primo scrittore ungherese a essere premiato con il Nobel. Shock. È stato un momento indimenticabile quello dell'annuncio della nomination di Shock all'Accademia degli Oscar 2016, un grande successo per il cinema del Kosovo per la prima volta sul red carpet. Shock è un cortometraggio ambientato negli anni della repressione serba nei confronti degli albanesi. È la storia dell'amicizia tra 2 ragazzini, il cui legame viene messo a dura prova dai violenti eventi della guerra. Per interpretare meglio il mio ruolo ho parlato tanto della guerra con i miei genitori che mi hanno raccontato tante storie di perdite di persone care e di come le famiglie venivano cacciate fuori dalle proprie case. Si parla ancora tanto della guerra in famiglia e anche a scuola, ma ogni volta che ne sento parlare mi vengono i brividi. È stato veramente durissimo realizzare cosa è successo durante la guerra che noi non abbiamo vissuto direttamente. Abbiamo fatto le riprese in una location dove sui muri erano ancora visibili i segni dei proiettili. È stato terrificante. Il corto è stato per Lum ed Andy un'occasione per conoscere più da vicino i drammi vissuti dalle proprie famiglie, un'esigenza, quella di conoscere e condividere, ancora tanto sentita dagli abitanti del Kosovo, che hanno ancora bisogno di elaborare ciò che è successo poco più di 15 anni fa. Finalmente abbiamo un film che racconta la storia della nostra guerra. Questa è stata la prima reazione dell'opinione pubblica in Kosovo sul film. Non è un film politico, ma è il racconto di una parte importante della storia del paese. Mentire come? La guerra è il tema centrale anche di un altro film che presto uscirà anche nelle sale italiane. Distant Angels è una coproduzione tra il Kosovo, l'Albania e l'Italia, diretta da un noto regista albanese, Gjergj Giuvani, che racconta la paura, il terrore e la povertà durante i bombardamenti della NATO nel 99. Tra gli attori protagonisti, l'italiano Rinaldo Rocco. Abbiamo ancora tanto bisogno di raccontare al mondo la nostra storia, condividere il dramma che abbiamo vissuto prima e dopo la guerra del 99. E questo film lo fa con una forza straordinaria che aiuterà il nostro paese ad uscire da questo nostro isolamento. Il problema del cinema del Kosovo però resta quello economico. Per produrre un buon film ci vuole un budget di cui le produzioni locali difficilmente dispongono. È molto importante trovare una coproduzione internazionale per realizzare un film. Il nostro è costato 850.000 euro. Il Centro Cinematografico del Kosovo invece dispone di un budget annuale che va dai 750.000 euro ad 1 milione di euro da distribuire a tutte le produzioni.
E proprio in questo contesto la nomination di Shock agli Oscar è stata un successo importantissimo per il cinema del Kosovo. Today, it's hard to hear. Con questo film abbiamo dimostrato che il Kosovo ha il potenziale per fare un buon film. Sappiamo raccontare storie, ma abbiamo bisogno di essere supportati. Il Kosovo è un paese giovane, ha bisogno di raccontarsi e di far parlare di sé anche quando non si parla di guerra. E forse in questa impresa ci riusciranno i giovani della nuova generazione, giovani come Andy e Lum che sognano di diventare i protagonisti del nuovo cinema kosovaro.